Musica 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 Levati Musica Che è successo? Musica Niente, Danica Niente Che vuoi tu? Dov'è mio padre? Covo? Io ho già detto che non lo so Battata No, prima voglio conoscere la verità La via, dammi Parra, cosa gli hai fatto? L'hai ucciso! La via! Acqua, mamma, acqua, ho sete Sì, cara, abbi pazienza La porteranno È la verità, Liano È questa la ragione dell'odio fra Covo e Torio Oddio, incredibile Perdonami, avrei dovuto dirtelo prima Ma come ho potuto fidarmi, seguire un uomo così? Mi aveva promesso un regno di felicità in una terra di pace E invece non ho trovato che orrori e violenza Non posso più sopportare questa situazione Devo fare qualcosa, Danitz Lianora! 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 È inutile, Covo Ormai è lontana Ma sai con chi è fuggita? Con Toriok Avanti, uccidimi Non ho paura Nemmeno mio padre ne ha avuta, vero? Hai finito? Ho visto Toriok quando fuggiva È un uomo troppo forte Troppo superiore a te, Covo Non puoi combatterlo Ha distrutto il tuo villaggio Ha portato via la tua donna Riuscirà anche ad ucciderti Maledetto!